È il momento umoristico del cabaret di Galli e Villa. Buonasera signore e signori e benvenuti a questa puntata di TV Verità, la televisione della disperazione, la televisione del dolore. Abbiamo qui con noi un ospite che ci è venuto a trovare, un ospite che ci parlerà di un problema che ha avuto nel passato, un problema di tossicodipendenza. È un tossicodipendente che si è pentito di quello che ha fatto, ma ci è venuto a rilasciare una sua personalissima intervista. Bene, lo chiamo, è qui, come vedete, già preparata una sedia di spalle perché non vuole essere riconosciuto, sarà anonimo a tutti gli effetti, non lo chiamerò col suo nome vero chiaramente, proprio per problemi appunto di riconoscibilità. Signore e signori, è qui con noi l'ospite anonimo di questa sera, prego! Non posso. Come non può? Per favore. Non ce la faccio. Guardi, abbia pazienza, ho già messo la sedia di spalle come mi ha chiesto. Mi vergogno. No, lei non si deve vergognare ora, si doveva vergognare prima, drogato di merda. Forza, venga fuori. Forza. Scusate, signori. Prego. Sì, non pianga da subito, per favore. Si metta a sedere, via. Non ce la faccio. Via, si metta a sedere. Non ce la faccio. Stringiamo, abbia pazienza. Allora mi metto a sedere, Bene, grazie di essersi messo a sedere, per spontanea volontà. Come dicevo, quest'uomo non è un uomo, è uno straccio, un verme, una pulce. Però sono un uomo. È un invertebrato, un escremento, un tumore della società. Ho capito, ma sono un essere umano. Certo, e proprio perché lei è un essere umano, io questa sera ho rispetto di lei e la chiamerò con un nome in codice. Un nome in codice perché non voglio essere riconosciuto. Certamente, la chiamerò Un nome in codice. Massimiliano Galligani. Ma adesso lei il nome vero? E tu hai detto il nome vero, tu hai detto te. Ho capito, ho sbagliato righe. No, te le righe tutte le fai. Oh, va bene, ho capito, uno non può sbagliare in vita Ma sua. tu hai detto quello vero, tu hai detto. Ho capito, glielo camufferò, via, si rimette a cosa vuoi sedere. camuffare, hai detto Rimettiti quello a sedere vero? e facciamola poco lunga, va bene? Va via. La chiamerò Galli e non torniamoci più sopra, l'ha va bene? camuffato. L'ho camuffato, ho fatto quello che ho potuto. Anche la tua mamma ha fatto quello che ha potuto. Oh, bello, la mamma le lasci fare, va bene? Le lasci subito fare, ok? Ecco, non pianga, per favore, si metta a sedere per bene. Va via. Oddio. Scusate signori, questi... Ecco, io, signor Galli, la prima domanda che le volevo porre è la seguente. Mi dica. Come è entrato nel tunnel? Con l'automobile. Dov'è sta? No, nel tunnel della droga, si sta parlando di droga. abbia Ah sì, ho pazienza. iniziato bevendo. Ecco, lei beveva. Bevevo, ma poi ho smesso. Perché ha smesso di bere? Manca poco a fuoco. Certo. Ma poi lei ha cominciato anche a bucarsi. E mi bucavo e mi ribucavo, ma poi ho smesso. Perché ha smesso anche di bucarsi? E sentivo male. Ecco gli spillini Gli nell'acqua. spillini. Meno male. Ecco, ma io volevo sapere una cosa. Oddio. Sì, Giletti. Non sono giletti, per favore. Mi No? lasci stare. No, non mi tocchi la maglietta poi. Costanzo. Non sono Costanzo. Effettivamente. Allora, per favore, va bene? Oddio. Si vuole bruciare la sua carriera così in televisione? No, mi scusi. Allora lasci fare, Mi scusi. abbia pazienza. Ecco, io volevo sapere una cosa. Lei, quando ha cominciato a bucarsi? Era un bambino. Era un bambino, quanti anni aveva? 8 anni. 8 anni. Pensate signori un Pensate, bambino, sì, lo signori. dico io, va bene? Sono io il presentatore, lo dico io, va bene? Pensate signori un Signori, bambino di soli... pensate. Sì, lo dico io, va bene? Lo dico io. Pensate signori un bambino di soli 8 anni 8 anni. Scusi, mi scivolato. Picchiano però queste droghe. Sentite, si è rotto anche il ferro. È di ferro. Io ti romperei il femore invece. Allora, si rimetta a sedere, per favore. Quindi lei, un bambino di soli 8 anni che 8 comincia a anni. bucarsi. Sì. Ecco, com'è stata la prima volta? Sono cascato nell'ortica. È cascato nell'ortica. Ma era venuto dei buboloni, delle bolle, c'avevo meno giletti, male. c'avevo Non delle sono bolle. giletti. Mengacci. Non sono mengaci. Ecco, ma io volevo sapere una cosa. Biscardi, Non cioè sono non- neanche biscardi. Allora, io volevo sapere una cosa. Lei, Sì. quando l'ha detto ai suoi genitori che lei aveva questo... Com'è successo che lei si è confessato ai suoi genitori? Ma ero già grande. Era quando- già grande. Sì, avevo grosso modo 18-19 anni. Sì. E una sera rientrai in casa, Sì. era forse mezzanotte, forse l'una. Sì. E mio padre era sul divano, Eh. con il telecomando in mano. A fare zapping? Sì. 166, 144 tutte le maialone in televisione? Sì, c'era anche la tua mamma. No, c'era la tua, va bene? Ha detto, salutami il video. No, c'era la tua! Va bene? Giletti. Non sono giletti, allora... Mengacci. Non sono mengacci. Biscardi? Allora, non sono neanche biscardi. Ho capito. Sì. La Deusanio. Non lo ridire mai più. Non lo ridire mai più. Hai capito? Non lo ridire mai più. Torna a sedere. No, lo fo da qui. No, tu la fai da qui! Forza, torna a sedere. No, ma ci sto comodo. Vai, vieni qui. Giletti, ci Te la sto... batto nella schiena.
Ma sto qui. Ma te la batto nella schiena, vuoi scommettere? No, non mi metto a sedere. Ecco, bravo. Allora, lei è tornato a casa una sera verso mezzanotte e l'una e cosa ha detto a suo padre? Babbo. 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 Piangevo. Sì. Mi buco. Babbo mi buco. E lui? Che sei una camera d'aria? Certo. Sono cose che non ti sentono. Ma che scherza davvero. Ecco, ma poi lei ha provato vari tipi di droga, giusto? Sì. Ha provato la marijuana? Sì. Come la prendeva? Con le mani. Eh. Prendevo con le mani, poi la ruzzolava. la ruzzolavo e zampironi. E zampironi. Dopodiché è passato anche all'hashish. Più comunemente detto fumo. Ma ha smesso anche col fumo lei, perché? Sì, troppo fumo e niente addosso. Ecco, ma poi ha deciso di provare qualche cosa di veramente molto potente e costoso. È cascato nel mondo della coca. Sì, ma mi trovavo meglio con la Fanta. Prendevo delle botte di Fanta, Ho provato anche la Sprite. Sì. Però mi davano noia le bollicine. Ho capito. Sì. Ecco, e dopodiché lei ha detto, ho provato questo, ho provato quest'altro, voglio provare anche qualche cosa di altamente sintetico. Cosa ha provato di sintetico? La canottierina. La canottierina. Ma non mi pizzicava. Di droga sintetica, stiamo parlando in televisione di lotta alla tossicodipendenza. Che cosa ha provato di droga sintetica lei? Tiravo sulla colla dal naso. Oh, lei sniffava, aspirava la colla dal naso come i bambini brasiliani. Sì. Ecco, ma cosa succedeva? Perché lei ha smesso anche con la colla? Perché la notte mi ci voleva lo scalpello per levarmi le caccoline. Non venivano i giletti. Va bene, io la ringrazio veramente No, ma tanto grazie a lei. di questo intervento che lei ha fatto per la TV Verità, la televisione del dolore. La ringrazio per questo. Sì. Volevo dire una cosa prima di andare via. Non è mica una cosa tragica, vero? No. Ecco, mi dica. Posso dirla? Certo, lo dica a tutti i nostri telespettatori. Dico questa cosa poi vado via. Poi va Posso? via. La ringrazio, io volevo semplicemente sapere. Non mi sa mica riconosciuto. Per favore, grazie. Grazie, un ospite.